Negli ultimi quattro anni avete operato con poteri illimitati e senza alcun controllo. Questa è una posizione che i governi del mondo non possono più tollerare. New York, Washington DC, Sokovia. Ok, basta così. Le persone hanno paura. E per questo sono qui. Ci saranno delle conseguenze. Se non possiamo accettare le regole, siamo come i cattivi. Io non la vedo così. Io non ero a Vienna, non faccio più quella cosa. Persone che ritengono il contrario stanno venendo qui e non intendono portarti via vivo. Intelligenti. Ottima strategia. Dai, amico! Mi sembri un po' sulla difensiva. Giornata faticosa. Steve, sai bene cosa sta per scatenarsi. Vuoi veramente che tutto finisca in uno sconto? Capitano, non ti ucciderà ma nemmeno ti farà il sollitico. Capitano. L'impero rovesciato dai suoi nemici può risuoversi. Ma uno che crolla da niente è stinto. Sta giù. Ultimo avviso. Io non sono stanco. Va bene, ho perso la pazienza. Bimbo ragno! Come va? precious bus. Capitano. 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 Capitano.